Mano sinistra sulla torcia, palmo mano destra appoggiato al calcio della pistola. Cammino. Passo dopo passo calpesto questa pioggia sdraiata al suolo, confusa e senza meta. Questo silenzio mi costringe a rallentare. Il rumore dei miei passi quasi mi disturba. Osservo ma non vedo, ascolto ma non sento. Qualcosa mi sfugge, qualcuno forse mi è già sfuggito. Mi asciugo gli occhiali per vedere quello che non si lascia vedere. Abbasso lo sguardo per rialzarlo di scatto subito dopo, ma nulla. Nessuna traccia, solo una sensazione. La sensazione di essere seguito. Ma da chi? Da cosa? All'improvviso un sorriso, la mia faccia cambia aspetto, non mi volto. Ma so che ci sei, ti sento. Ridi, mi prendi in giro, giochi. Con le tue mani afferri e lasci di colpo la coda del mio impermeabile. Vorrei voltarmi, vorrei abbracciarti, ma non lo faccio. Non lo farò mai, fino a quando tu non deciderai di superarmi e mostrarti. Ma non lo farai. Non puoi farlo, perché io per te sono l'inarrivabile, l'indefinito, l'incerto, il proibito. Io sono il profumo svanito che hai sempre desiderato, il vino che non hai ancora bevuto. Il sole che non ti ha mai voluto, sono la neve che non vuole cadere, il mare che non si lascia navigare, sono il bambino che non c'è, il dipinto che non esiste, la poesia che non verrà mai scritta, un banco vuoto in un'aula deserta. Continui a giocare ed io a camminare. Non voglio fermarmi, non posso rinunciare al suono del tuo sorriso, non posso perdermi nella notte. Per te, solo per te, devo arrivare al mattino. Aspetto che la luce mostri i colori sbiaditi di questa mia divisa, che il mattino lasci da parte il silenzio per far posto al caos. E infine voglio ascoltare la voce decisa di una madre che ti dirà: svegliati, è stato solo un sogno. Già, io sarei un sogno, solo un sogno. Un piccolo desiderio espresso prima di un clic di abat-jour. Allora stringo di nuovo il pugno della mano sinistra sulla torcia bagnata e il palmo della mano destra sul calcio della pistola e cammino, cammino e aspetto. Aspetto che il tuo sonno porti di nuovo da me il suono del tuo sorriso. Aspetto con ansia che la tua ombra continui a giocare dietro la mia, fino a che la luce farà di nuovo ritorno ed io, sfinito, allungherò la mano fino a sentire quel click che mi porterà dritto dietro di te, dove per gioco prenderò e lascerò la tua vestaglia di seta. Ecco cosa siamo io e te. Un sogno che insegue un altro sogno. Una fanciulla che aspetta la notte e una guardia che aspetta il giorno. Siamo un semplice sogno. Pioggia confusa che non sa dove cadere.